Ci vorranno ancora 2 giorni per avere l'esito definitivo dell'autopsia eseguita sul corpicino del feto trovato morto in un cassonetto a Ormelle, vicino al cimitero. Il medico legale ha fatto sapere che sono necessari ulteriori accertamenti ed esami radiologici sia sulla morte pre o post nascita sia sull'età gestazionale. Se l'esame dovesse dimostrare che il piccolo era nato vivo, lo si capirà dai polmoni, la madre ancora ignota verrebbe indagata per infanticidio. All'apparenza il piccolo è di razza cosiddetta caucasoide, bianco di carnagione, verosimilmente era tra il quinto e il sesto mese di gestazione. La vicenda ha scosso tutta la comunità locale e la Marca. Rimango altrettanto sconvolta anch'io da tutto questo, penso che non sia possibile, piuttosto ci sono tanti posti dove lasciare un feto e far sì che un'altra famiglia se ne prenda cura. È raccapricciante anche perché modalità per comunque lasciare i bambini in qualche istituto oppure anche negli ospedali adesso ce ne sono, quindi alla fine penso sia raccapricciante. Per qualcuno poi si tratta di un aspetto culturale. Un aspetto più culturale che di struttura, insomma. Per cui se non si parte dalla scuola, dall'educazione e la cultura, non si eviterà mai queste cose qua. Secondo me è sicuramente culturale, non altro, proprio di cultura, al di là che siano italiani o meno, perché non è mai detto, è proprio questione culturale, dell'intelligenza delle persone e del rispetto.